Pioggia forte e insistente per tutta la notte, per buona parte della mattina nel comasco, un panorama del tutto autunnale quello di oggi. Qui siamo al lago di Montorfano che è avvolto completamente dalla nebbia, un altro problema che ha caratterizzato le ultime ore in provincia, scarsa la visibilità un po' ovunque, soprattutto nella bassa e su tutta l'autostrada A9. Acqua forte, dicevamo, insistente, che non ha causato disagi su tutto il territorio, però nelle prossime ore il miglioramento è annunciato dagli esperti. Ma attenzione, perché c'è un'incognita: da questa sera e per tutta la domenica a rendere difficile la vita dei comaschi ci sarà il vento, annunciate forti folate su tutto il territorio provinciale.